ci faremo vaccinare! Applaudivano anche le pantegane e che colpi di tosse belli forti! E bingo dal parapetto! Oh capitano, mio capitano! Grande Barabba! Pusto le scabbia e cimici, bei tempi! No, modestamente un cazzo, poi io sono tosto, che tu lo sappia o no. Proprio con Mirko ti dovevi mettere, infatti siete finiti fuori strada, perché al di là della linea bianca c'è finito lui, non la macchina. Lascia stare che quello non si è fermato, siete voi che siete sbalzati di là proprio mentre arrivava la macchina. Era così esaltato che c'eri tu dietro che ha perso la testa. Dopo un volo così, anche se avevi il casco, ci restavi. Comunque, io non per dire, ma se ti mettevi con me ad essere ancora viva. Tu hai lasciato lì i tuoi oggetti. Infatti niente lascia pensare che non tornerai più. Non tornerai più. Scusa. Vado su e giù per caso, ogni tanto mi fermo e guardo fuori. Il muro è sempre uguale. Ma quando uno di noi muore, perché non si sgretola un po'? Perché non viene una crepa, anche piccola? Che beffa! Tutti schiavi del caos, uomini e cammelli, e tutti ricchi e poveracci. Non passeremo mai per quella cruna. Caro mio, urlare e bestemmiare è troppo facile. L'assenza del cielo te la devi conquistare. E costa più fatica che conquistare Cuba. Io ci ho messo 50 anni. Beh, almeno questo l'ho fatto. Sai che si sta bene con una spugna al posto del cuore? Accettarsi con tutte le porcherie dell'anima è una fatica. Le forbici, il bisturi! No, scusa. E pensare che una volta mi hai chiesto perdono per avermi messo al mondo. E così mi hai dato una ragione in più per abortire, del resto ero incinta di mio padre, che orrore! Godzilla, ti prego, torna sulla terra e schiaccialo come un verme. Così la tua zampona sarà venerata sugli altari come il piede della Madonna che schiaccia il serpente. Figli di puttana, ma l'hai imbrogliato! Dov'è Barabba? Dove l'avete messo? C'è nessuno qui? C'è nessuno vivo? Sembrava di assistere a un rito antico. Mi succede qualcosa di terribile, vergogna a dirtelo. Non ricordo più il tuo viso. Tutti dicevano, ma chi te l'ha fatto fare di nascondergli la roba? Ma io mi ero innamorata. Sotto l'erba ci sono le radici. Sotto le radici ci sono le città sepolte, e sotto le città sepolte, proprio in fondo, ci sono le conchiglie di quando siamo nati. Meglio là in fondo, dove un tempo c'era il mare. Mia mamma dice che devo decidermi a lavorare, ma io non ho ancora deciso che cosa fare. Ti ricordi che l'abbiamo parlato, tu mi hai detto che palle, spiccia. Io ti ho detto non so se fare il meccanico o il carrozziere. Tu mi hai detto fai testo croce. Ecco, forse questa è la volta buona che faccio testo croce. Noi vogliamo un monumento. Il monumento al Barbone, figura mitica della modernità, con le pezze al culo. O deve essere in piedi, di bronzo, come un vero eroe. E per terra c'è tutto un tappeto di dollari sterline e gli yen, gli rubli e quegli altri come si chiamano adesso, gli euri e gli ingotti d'oro, tutto il bengodi del potere merdoso, e lui lo calpesta perché gli fa schifo e guarda l'orizzonte facendo, te!
e i bambini si ricorderanno per tutta la vita la faccia di quel porco che hanno studiato a scuola e diranno com'erano brutti i porci del 2000. Mentre noi saremo già diventate polline. E sulla testa c'è un piccione di bronzo con la merda artistica di bronzo che cola giù. Così glielo mettiamo in culo i piccioni veri che cagano sui monumenti, perché sul nostro il piccione che caga c'è già, ce lo siamo fatto da soli. E loro vanno a cagare sulla testa di Vittorio Emanuele primo, secondo, terzo, Carlo Alberto, Filippo Umberto, Emanuele Filiberto. Noi siamo autonomi e indipendenti in tutto, come è sempre stato in secula seculorum. Sin dai tempi di Giulio Kaiser. La Camargue, ah, la Camargue, quei tramonti viola. E i cavalli selvaggi, guarda, fuori dal finestrino. Tutum, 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 tutum. Non credere poi di essere stato tanto originale, eh? E' mica il primo che s'ammazza dopo una delusione politica. Prendi Majakovskij. Anche se c'è chi dice che si è sparato per una donna, ma a me non me la raccontano. Uno come lui. Fa la rivoluzione proletaria, rovescia il mondo e poi si uccide per amore come un qualsiasi poeta decadente del cazzo. No, no. No, io dico che si è ammazzato perché le rivoluzioni sono belle fino al giorno prima. Ma il giorno dopo, mentre sei lì che cerchi di costruire l'uomo nuovo, da sotto il letto sbuca fuori l'Homo sapiens, che ti frega l'orologio e il sol dell'avvenire. No, no, però è vero che spesso, anche l'uomo più grande lascia sulla sua bandiera piccole tracce di sperma. Per fortuna ci sono le fotografie che ieri le ho tirate fuori, ma anche lì, vedi, è strano. È come fare un ripasso dei contorni. Baramba non c'è più, ma noi ci siamo. Dove c'è un fiume c'è un ponte, dove c'è una ferrovia c'è un cavalcavia. Noi siamo i senza ombrello che hanno detto no. Noi rifiutiamo lo specchio, ma voi specchiatevi in noi. E mi vedrete più belle una volta le donne alla finestra, butta giù altri fiori e altre scatolette di tonno, e qualcuno butta giù anche se stessa, e noi la chiappiamo al volo e si balla e si canta fino al cimitero, e la polizia balla con noi, e c'è un poliziotto che si toglie le divise e si fa barbone, e in due minuti gli è già cresciuta la barba e già pieno di pulci. Dimmi che ti piace, dimmi che bello, vorremmo, dimmi che ti piace. Ricordati quando esci di spegnere la luce. Non sai quando tornerai e le bollette costano. Non metterle in carico ai tuoi figli. Fai in modo che la tua vita somigli a quelle poche cose virtuose, robuste e liete che hai immaginato senza trovarle mai. E non temere il fuoco. Datti alle fiamme se ti vuoi salvare. Molto dolore è meglio di poco amore. Molto dolore. Molto dolore è meglio di poco amore.